Canto d'attesa. Hanno tinto di nero il libro immacolato delle donne, imbrattandolo d'inchiostro colorato di soprusi e violenze, a lungo perpetrati da orchi con fantasie perverse, bramose di loro prede per umiliarne corpo e mente, o da barbari riti brutali, figli d'arcaica cultura, mutilatrice dell'anima e da chi ha le chiavi di casa, a eternare l'orrore tra gialle mura. Impietoso il vomere del tempo scava profonde ferite nella matrice d'ogni vita e coraggio, che giammai sottomessa si ribella a spietata realtà. E seppur fragile e forte nel cammino si aggrappa al divenire di speranza che ci veda insieme, concordi, a scrivere su nuovo libro bianco foglie ricorrenti di virtuose azioni, fluite per magia dall'infinita cura che un altro uomo vestito d'amore avrà di un fiore speciale, desioso di sbocciare in un giardino ora sordo al suo canto d'attesa.